Vieni qua! Vuoi giocare? Eh? Vuoi giocare eh? Dov'è il leone Caia? Dov'è il leone? Leone dov'è? Dov'è? Leone Caia? Leone dov'è? Vuoi giocare? Eh? Vuoi giocare? Eh? Eh? Dov'è il leone eh? Dov'è il leone? Dov'è il leone? Eh? Dov'è? Dov'è il leone Caia? Dai! Brava Caia! Tira! Tira Caia! Grazie. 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 Grazie.